Quando ci voglio io di Sarausa, che non mi può uscire dentro il cuore. Quando c'è tempo fatto una scusa perché ti posso meglio voglio tagliare. Quando è nasciuto dentro da casuzzo con il ghiaccio proprio in Eureka, aveva 15 anni da mammuzza, quando è una piccerita, quando gioca. Che bella ci vuol dare queste cose, gli scogli, le strade che hai sempre amato. Una lacrima mi scende quasi quasi pensando che era che hai lasciato. Voglio provare a scordinare che tu che hai chiaro in dei pensieri. Non scritto questi momenti voglio fare, se no sei vecchio mi posso scordare. Rennica è nasciuto in tuo mercato, posto che sta andando vecchia Sarausa. Già la mattina presto era surato e bagnava a roba mia Giarusa. Venivamo quasi sempre in luna, un settore per una faccia prelebato. La vinta non ne sbagliava una e nudo poi batteva come ciato. Poco lontano, una ventina di metri, ci stava una signora caputia, da femminile dai la mamaccia, che travagliando si cresceva a mia. Ero più totti o più danni quattro frate, poi c'è Santino, Iano e Robetto. Minchia ma faccia quando bastonate che mi veniva a dare fino al letto. Una volta per imparare a cennatare, pigliai mia frate e mi buttai a posta. Da vasca, a mezzo ai papere, no a mare. Per me la cosa era troppo giusta. Ah, che successe dentro un momento, che c'era gente, vatti a pompere. Io non me ne fottevo, era contento. Pigliai mia frate e pensai a scappare. Ah, sera poi ci risse una mia faccia. Meglio che non volevo che mi fece. De mano so che aveva come i pezzi e mi fecero ittare un sacchi cuci. Che cosa sto Nico che hai fatto? Ci pensi e poi come a stesso giro. Peggio di un'altra lingua io mi potto e quando sogno da pare che è vero. Non è capito a Napoli c'è un mare, io vedo la finestra dentro la casa, fisso e dopo mi metto a pensare che a stessa acqua abbraccia Sarausa. Bella Palermo, eh? Palermo per quanto riguarda la canzone napoletana è un banco di prove per i cantanti napoletani. Chi intraprende questa professione, quando canta a Palermo e Palermo dice sì, sicuramente ha un futuro spettacolare avanti. Il palermitano conserva ancora la tradizione dei festini, i cosiddetti festini nel cuore di Palermo, le feste in piazza, i concerti. E non solo il palermitano che sta a Palermo, ma anche il palermitano che sta in qualsiasi altra parte del mondo. Amore, amore che m'ha fatto fare, m'ha fatto fare una grande pazzia. Questi sono i fighi d'India, in siciliano si chiamano i figurini. Non si possono toccare per diversi motivi. Uno di questi motivi è perché ci sono le spine. Non si può toccare se è verde, ma l'altra motivazione più importante, non si può toccare perché se questi fighi d'India fanno parte, non so, di una masseria, vede sicuramente qualcuno che gli esce la lupara e non te le fa mangiare più. Amore, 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 amore. Gli emigranti all'estero sentono la canzone napoletana molto più delle persone che la seguono qui, un po' perché sono distanti, un po' perché sentono la nostalgia della propria terra. Io ogni anno vado sia in America, in Germania, in Svizzera, in Belgio ed io ci vado sempre con... Amo molto il teatro, ne ho fatto circa 8 spettacoli in teatro tratti appunto dalle canzoni mie di successo, i teatri sempre zeppi, sempre pieni, però credo che non è finita definitivamente la sceneggiata napoletana. Quando fu composta Povero Amore a casa di D'Angelo a Napoli, io tornai poi a Siracusa con un provino accennato così col pianoforte e la feci sentire a mia moglie, a Marisa. Lei già era quasi alla fine. E l'ho fatta sentire e lei ricordo che ha accennato un sorriso perché era contenta nonostante le sofferenze che la stavano ogni ora spegnendo. Lei quando l'ha sentito mi ha guardato in faccia, mi ha fatto avvicinare, mi ha detto e mi disse tu con questa canzone farai un grosso successo. Come se lei già avesse visto, aveva avuto modo di vedere quello che accadeva dopo praticamente. E così è stato. Grazie. La maggior parte delle canzoni in siciliano che io ho registrato nei miei lavori discografici sono stati composti da mio fratello Iano. Io feci un giuramento ad un siciliano molti anni fa all'estero
e praticamente ogni disco che io realizzavo avrei inserito una canzone in siciliano. Questa l'ho dedicata a tutti gli emigranti che si trovano all'estero siciliani. Sembra un cantiere, eppure questi sono i resti dei due palazzi, i Twin Tower, che tutti quanti sapete che fine hanno fatto. E pensate che qualche anno fa col mio gruppo ci trovavamo qui per degli spettacoli e ci siamo divertiti tantissimo. Gli organizzatori del Belgio hanno voluto organizzare 4 serate, 4 concerti appunto in Belgio assieme alla Grande Meola, quindi io per la prima volta ho avuto il piacere e l'onore di cantare a suo fianco. È stata un'esperienza bellissima, emozionante, molto bella, cosa che non dimenticherò mai. Guagliuncelle senza mamma è stata la mia prima realizzazione discografica, avevo 9 anni. I produttori erano Alberti e Privitera di Catania, titolari dell'etichetta discografica Sorrisa. Ricordo che mia mamma per l'occasione di questo disco mi ha cucito uno smoking che poi è stato utilizzato per la copertina del disco. Al di là di questo ricordo eccezionale che io ho di questa canzone, che poi andò abbastanza bene, io per molti anni ho conservato un'altra cosa e ve la voglio far vedere. Eccolo, questo è lo smoking che mi ha cucito mia mamma per il disco Guagliuncelle senza mamma, è il mio portafortuna. Durante gli anni di carriera artistica io ho avuto la possibilità di conoscere tantissimi personaggi, tra cui il grande, l'indimenticabile Frank Sinatra. Io ho avuto l'alto onore di averlo di presenza ad un mio concerto tenuto a Los Angeles anni fa. Dopo lo spettacolo il grande Sinatra ha espresso il desiderio di conoscermi personalmente. Ci siamo incontrati, a me l'emozione non mi faceva neanche parlare. Si è complimentato con me e mi ha rilasciato una sua foto con dedica. E quando sono ricordi... Ho voluto concludere questi 25 anni di carriera con una festa concerto che ho organizzato qui alla Pala Partenope di Napoli. In 2 ore di spettacolo cerchiamo di raccontare quello che è successo in 25 anni in maniera bella, veloce. Il Pala Partenope di Napoli è un luogo grandissimo e ci sono le sedi ancora vuote perché la gente deve entrare. Per il momento vi saluto, vi do un bacio e vi do appuntamento tra 25 anni. E quanto tempo è passato, e quando mi feci tu, la prima volta tornavi giuntetta che era pazzuta per me. Trovai gioia e dolore e chi l'amò suo Signore potesse scrivere il libro che potesse cantare da mille canzoni. Pace con te, sogno con te che nasce toccare, perché io sogno sarà un sogno.